Il paradiso c'era un angelo bellissimo Con le ali bianche, bianche come la neve E un giorno questo angelo Decise di scendere sulla terra Un altro stato Adunca comandamo noi Popoli siciliani I napoletani Che aveva preso Fermi, fermi, fermi E l'immagine E cadendo si sporcò tutte le ali La prima qualità mi eravamo Lui cercò di pulire la mano Quanto seguiamo? Non più tornavo, non più neanche come prima Quanto tempo è che sei tornato? Non è ancora una settimana Ehi, dottore E noi ci vediamo da Pannerano Piccini Maglioni Sapete c'è questo? E' uno che se si incazza vi sbatte tutti dentro Ma c'è un figlio C'è un figlio Ma il padre ogni tanto lo avevi? Non mi torna a fare ci sanno Un coglione è sempre un coglione Anche se ci fai un figlio Tutte ne non enti contro di te Chi è stato? E poi lo giudice tu ti aiuta La fa ancora? Riconosce qualcuno di questi uomini? Non c'entra niente, dottore Perché tu neanche le valli si può riuscire Dagli ordini Tutte neanche le valli si può riuscire Grazie a tutti